Sììììììììììììì! Decaló! Ehhh! Grande! C'è quel microfono! Vai! Vai vai vai! Sono arrivati! Facciamoci sentire il maestrale! Ragazzi vinciamo la scommessa! Ok! Signori, signori! Siamo al maestrale! Sono arrivati! Decaló! Ma che figata, ciao Stascia, tutto bene? Alzate tutto, te lancia in aria il bambino Ma che figata ragazzi guardateli bene Grazie per la visione Grazie per la visione